Bella esenzione di Shikoku, io sono Luke e oggi ragazzi dovevo registrare esattamente 53 minuti fa con E-Marine Quindi, dato che mi ha fatto un po' arrabbiare, a parte che dobbiamo arrivare ai 10.000 mi piace Andremo a vedere insieme che cavolo sta facendo, perché ogni volta, come sapete dallo scorso video O da qualche video fa, arriva sempre in ritardo, quindi vediamo il motivo per cui arriva sempre in ritardo Ok, adesso entrerò nella sua lobby Perché alla fine, senza pass, era più bello con il pass natalizio come l'hanno scorso Sì, sì Con l'atmosfera così Oh Ok, scusa, non chi è? Sono Luke Luke? No Tu lo sai che dovevamo beccarci 54 minuti fa per registrare? E sei con Diego Vi ricordo ragazzi che se inserite il codice Shikoku in supporto a un creatore su Fortnite E quando shoppate qualsiasi cosa nello shop, ci taggate in una storia di Instagram Noi ripostiamo la storia sul nostro profilo così la vedono tutti E in più rispondiamo ai messaggi privati a tutti voi Ehm, un po' di coppie Eravate già pronti a fare a coppie voi? Ma perché sì, ci stiamo allenando per la Winter Royal Ma cosa, è già finita? Perché l'anno prossimo? Eh Sì Di cosa stavate parlando? Eh, del pass natalizzo Del pass Natalizzo Che a te manca, Luke, un po' Come l'hanno scorso Eh sì Non ho capito come coppia È tutto natalizio Te cavaliere nero, com'è mai? Comunque sì, va bene Il pass mi manca un po', eh Sì, ma un sacco Perché se mette una volta altra skin gratuita come l'anno scorso era bello Però per fortuna hanno messo io Pensavo neanche che mettessero Tutto questo cosa Aggiornamento Quella nera Quella è carissimo Ma secondo te la metto a Natale? La mappa tutta innevata? Mi ci porti, Damirin? Sì, sì, sì Ti ci porto Ti faccio vedere com'è Perché poi ci sono un sacco di casse dentro Un sacco carino Un sacco di casse? Sì Sì Che casa è di cui parlate, raga? Dove scendi di solito, Damirin? Io ho a casa mia a fattorie Ma ancora fattorie? Io l'odio perché è troppo aperto Ma come? Qual è il posto figo? Qual è il posto figo? Che dici? Ah, il posto figo dovrebbe essere tipo qua Qua Ok, andiamoci Io ogni tanto ci vado quando sto per andare a fattorie, raga Non è male come posto Ma secondo me è qua Comunque sto laggando, eh Non so perché ho 129 di bingo Ma sicura non è lì E questa vieni? Entra E questo è l'alberello quello che ti ho fatto vedere Dai! Ma qua Ma qua Ma qua Perché io? Ma cosa? Io non ho parole Ma te l'ho fatto vedere l'altro giorno l'alberello Eh, ma non c'è niente Eh, qualcuno ha aperto tutto, tieni Ti do questo, vai Grazie Tu sei Senso dei passi Senso dei passi Ah, ma è Luke È Luke Se volete torno in lobby, eh Ma ne dimentico Eh Vabbè Che cosa è? Che no, ma che cavolo Sponti Io ti giuro le odio Chi mi conosce lo sa Cioè io non ci gioco mai a Sponti Neanche io gioco a Sponti Eh, è esatto Vai a fare il singolo Diego Vieni, vieni come a fare coppie Non lo so, sai Diego Se si va da qua, tipo Credo che sia un sacco carino pure Ma capodanno che fai? Io ancora non lo so, sai Devo ancora decidere Facciamo qualcosa, raga Insieme, magari Cioè magari più in coppia Che entro Mi sa che rimanga a casa a editare, sai Davvero? No, ti prego Sì, che noia Vuoi venire con me? Ho trovato un pompa Ho un pompa grigio automatico Io ne ho uno verde Cioè se ne hai uno in più Ma tu dove hai da più pompa? Cosa, io c'ho 300 di ping Ma sai che io non pingo mai? Ho sempre connessione stabilissima Ma tu riuscivi ad usarlo? Io sì, con la connessione riesco Sì, eh Mi chiamano tutti il king del double pump Ah, non ho capito Cioè, un po' di fastidio No, Luke, prendi le cure Ma che cure? Io sparo Voi vi curate Io se vuoi le porto per te, Emery Vai, vai, bravo Portale per lei Vieni qua C'ho già i tre pesci Mica uso con le cure lì Non ce l'ho anch'io Dai, Emery, vieni qua Guido io Qua ci sono due pesci Li porti, farmacia Emery, anche questo per te Oh, grazie Farmacia Uh Io farmacia ti discarca No, va bene Se non fa coppia Almeno si è utile in qualche modo Vieni qua, dai Prendi i pesci Ce ne hai già due Tre, quanti ne hai? Già stock, full stock Che armi hai, dai Dimmi che armi hai AR verde, pompa verde La pistolina quella che spara tanto E il cecchino viola E non te lo do neanche Cosa ti serve la pistolina? La porta i pesci, no? Ma ne ho già quattro Ma che cosa vuoi? Eh, farmacia Stai portando scudini per caso? Farmacia Eh, lì ho io i scudini Dammegli a me Ah, ok Me ne ho quattro Quanto ne hai? Adesso lo gioco da solo Non so, continuate a giocarla in coppia Vedo, raga Io vado da solo Ci sono nemici Diego, te ci sei? Sì, ha preso la spada Ok È da me? Lo rupo Io ho fatto un sacco di danni È levissima, Bianco Mio L'ho ucciso io L'ho ucciso io Grazie, grazie L'ho fatto secco io Bravissimo Praticamente la prima hit Gli ho dato io la più importante Io non so come fare così tanti kill Però GG Beh, non mi ci devo neanche impegnare Sariva dalla scala Ha fatto PAM Eh Sì, ma è andato giù E me è in i 70 Dovrebbe esserci qualcun altro Anzi, sicuro Sì, infatti Oddio, sopra Sopra da me Sopra da me Aiuta Ho fatto una cecchinata Te la dedico Io pure Non mi mira Non mi mira il personaggio What? Aiuta Aiutatemi qua Te l'ho mandato a te No, me l'ha fregato Dai Eh, cavolo Sono il tuo preferito Eh, ti è piaciuta? Mm? Eh? Sono stato È sopra di me? Per poco, fidati Dov'è? Ti faccio una cerchina a 200 metri Come l'altro giorno No, ragazzi Come l'altro giorno? Qua? Cosa facevate l'altro giorno? Quello di prima Ragazzi? Cosa significa? No Dobbiamo concedere C'è la safe Dobbiamo andare in safe Ragazzi Sì, sì, sì Venite di qua Piente laggiù Dove? Ok, questi sono Tre fatti finali Quindi facciamo una funzione Ti dedico La cecchinata Ok? Ok Sono Ti do le cure Ti do le cure Ti do le cure Ti do Prego Hai visto che bravo però Tenti i lami Oh, dietro di me Dietro di me Dietro di me Tutti di me Dalla montagna Dalla montagna Dalla montagna Dietro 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 No, mi è bloccato Ho messo la ground Buono Non ho più materiali io Tu c'è quanto il testo a pusha Grandissimo Bravo, Diego Oh, cecchinato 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 Vai Ricaricare il shift Oddio, ne arriva un altro Ne arriva un altro Ne arriva un altro Ciò faccio di un altro team Questo è morto Ciò faccio di un altro team Sto lancando Ho terrato 200 di ping 200 di ping Non ho perso tutta la vita per il ping Ragazzi Ah, è qua Noi sono morto E Mary Mi sono morto Perché ho perso Tutto la vita per il Cavolo Si sta curando sotto di me Sotto di me si sta curando Guardi, non ce l'hai di pesce Oh cacchio, no No ragazzi Che sfortuna ho avuto No, assammare No, è arrivato Ho fatto una cecchina da mostruosa Mamma mia, bellissima Anche io Prima ne ho fatto una mega bella Il problema No Ti giuro Scusami Non la cavo Non avessi aggato Scusa, non ho visto la vita Scusa, giuro Te lo giuro Te lo prometto Devo fare una cosa Scusatemi Oh Ne ho tirato uno da lontanissimo Hai visto? Gravissimo Grazie Anche possiamo buttare giù I fatti piattaforme Grazie Cazzo Per un pelo Oh Vai Vai Tanto c'è l'acqua Sì, sì, sì Ma almeno In acqua Sono meno No No Mi sono scalato in faccia Svara questo qua sotto Vai vai ragazzi Che ce la facciamo Questo qua sotto Vai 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 Così È morto Sicuro è morto Io ho fatto 66 Non pucio io Non pucio io Non pucio io Un atterrato È un hit di su E un hit di su E un hit di su È un hit di sotto tutto Dove è un hit di su Dove è un hit di su No è qua C'è un HP letteralmente Vai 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 No mi ha ucciso Cacchio non avevo materiali Sì Abbiamo vinto Grande Abbiamo vinto Ce l'abbiamo fatta Ma scusa ci sono anch'io eh Ce l'abbiamo fatta Ho fatto tu un sacco di cecchinate eh Grandi Mamma mia ragazzi Eh È troppo fatti Dagli raga Ragazzi Prima partita Prima vittoria È andato benissimo Anche sbloccato Il regalo E Se ne sono andati Noi ci vediamo al prossimo video Bella